con i c walker i giappolovers e benvenuti a voi qui nel canale sono come sempre giappogamer benvenuti qui su final final 7 remake per continuare questa avventura incredibile e siamo arrivati quasi agli sgocci di questa di questa serie spettacolare e allora siamo giunti esattamente alla divisione numero 94 della serie chissà cosa accadrà quest'oggi a claudia barrett a iris e a tifa ma prima di andarla a scoprire il video lasciare di iscrivervi al mio canale e di attivare la campanella e allora andiamo a vedere cosa succede quest'oggi in questo nuovo appuntamento di final final 7 remake pericol Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Eccala Ancora Cazzo la sono accerchiati Edecker maledetto Io sono una fioraia Bellissimo Allora, grazie Non è lo stesso Vi faccio la madre di Allora, non lo so Non lo so Rialis Tu hai guardato a Marin Ora ora è io che ti guardare Pagno! Chi è che arriva con la moto? Chi è? Oh, grandissimo Cloud, mamma mia Mamma mia, che entrata imperiosa Grandioso, dove ha trovato la moto? Io non lo so Vai così, vai così, vai con la moto, vai con la moto Mamma mia, i fassecchi tutti, grandioso, grandioso Oddio, tifa, oddio, grandissima Porca la miseria Vai così, vai così Mamma mia, ruota in faccia Anche da Heidegger, no, Heidegger, no Porca la miseria, come scappano Oh, mamma mia, che invasione Vai con lo spadone, vai con lo spadone Ecco, bravo, spaventati Mamma mia, che roba Che quadaggine Dai, si trovano così nell'autostrada, grandissimi Cioè, nella strada, l'autostrada, quello che era Mamma mia, spettacolare, spettacolare A tutto gas Trofeo guadagnato, via dall'inferno Iatta, iatta E cazzarola Pazzarola Oh, capito, 18, un destino unico Nel frammento Tangenziale di Midcar Eh, si, comunque ho Ragione, che era un tangenziale Una sorta di autostrada Ma, insomma, comunque Ehi, Newman Quello che io chiamo dissenatori Dappertutto Cazzarola Porca la miseria Intanto ecco Rufus Dappertutto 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 Grazie a tutti. Mamma mia, quanti Numen, quanti dissennatori. Grazie a tutti. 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 Un'altra spadata, fai così in bocca proprio, porca la miseria che pezza. Ma ci sono altri quattro. Vai, acceleriamo, vai così, vai così. Dacci loro. Occhio. E becchi questo qui, così, vai là per terra. E lascia di stare. E lascia di stare. Ok, ancora. Un'altra, un'altra ancora. Un'altra, un'altra ancora. E fatti beccare. E fatti beccare. E vieni qua. E vieni qua, così. Ok. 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 cazzo, cazzo. Ma che caspita sono mortacci loro. cazzo. E cazzo. E cazzo. E cazzo. E cazzo. Cazzo. E cazzo. Uff. Fatti beccare. E cazzo. Facci tua. E quanti caspita siete. Cazzo. E cazzo. Cazzo. Vai beccalo Beccalo Barret Coraggio Da che manca poco Tacci vostri bastardi maledetti E cagli giù per terra Va che manca poco Oh E schioppa E schioppa E schioppa Gazzarola Eeeh Vai così vai così A cannone Porca la miseria Ho punta contro Geniale Geniale Eeeh Che caspia Si Vai ragazzi Vai ragazzi Ok Punti vita recuperati Bene così Bene così Eeeh Pure i droni Ci stanno E che caspita è Eeeh Fatti beccare Eeeh E fatti beccare Eeeh Eeeh Vai Vai Beccati questo Così Ancora Sì, ancora più grosse Che Oh, che caspia arancia Fendente rodante E beccati questo, così Cazzarola, ho lisciato Vai, beccati questo qua Dacci sua E beccati questo qua Così Andiamo a beccalo Andiamo a beccalo, sto bastardo Fendente rodante E fatti beccare E beccati questo qua Così Cazzarola, ancora non è schioppato Da che manca poco E schioppa questo E schioppa Una volta per sempre Ok Coraggio Sì, si tutto a posto Vai così, punti vite recuperati Vai così, vai così Oh, cazzo La limine Mamma mia Ci sono i Numen I dissenatori E pure i licorotri Vabbè Facci i vostri E beccati questo qua Così E beccati questo qua Eh, ghosty foggy E ancora lo suo bersaglio E fatemi beccare Eh, beccati questo Così Eh, beccati questo Eh, che caspita Sì, ancora lo suo bersaglio E all'elicottero Chi ci pensa Vai, beccato Beccato Ottimo Vai così Fai così Mamma mia Che Quattaggine Incredibile Cloud Mamma mia Spettacolare Spettacolare Eeeh Oh Cazzarola Oddio Lo so sai salvare Da Numen Oddio Oddio Ok Ok PV recuperati E via un po', via un po', via un po', che accade Eccala Eccala No, ma che caspita è Eh, oi, oi, oi Eh, oi, oi Eeeh, vabbè Ma che Eh, già Bello pesante Bar Fai, beccati questo qua Intanto No, che caspita fai Che fai dei ribalti Eh, no Vai col fendente rodante Teniamoci a distanza Vai col fendente rodante Vai che abbiamo stremato Vai che l'abbiamo stremato 130, 142, 148, 154, 166 Vai così, 181 205 Eh, si è a fuoco Eh, schioppa, va Magari schioppi Eh, beccati questo qua Così Che fai, dei giri, dei giri Eh, beccati questo qua Vai che abbiamo stremato 229 277 290 Eh, si Che caspita è Luna Park Facci tua Eh, si Vabbè Eh, cazzarola Butta ste bombe elettriche Sto scassa Minchia Beccati questo Va Andiamo difendente aerei Mi siete da vicino Non si può beccare Eeeh E vai così Con quello rodante Ce le senti Eh, insieme ce la faremo Eh, questo Spara ste cose Vai così Stremato Vai così Stremato 381 393 405 417 423 441 423 423 423 Dai che manca poco Dai che manca poco Ragazzi Dai che manca poco E lo sa pure lui Si rialontana Dovai? Che fai? Sbandi? E beccati questo Sì, sì Putta tutta la roba che vuoi Sì, sì Tacci tua Ancora Porca miseriaccia Boia Eh ma è to È to E vabbè È to sto cazzarola Eh, gamba te E porca la miseria E becca di questo Eh, vabbè Eh, vabbè Facci tua Bastardo maledetto E riavvicinati E riavvicinati Dacci tua Bravo Spara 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 Eh, becca di questo qui Eh, pochi punti vita Vai così Schioppato Eh, che caspida Occhio Ok, questo è un bastardone E fatti beccare Vai difendente rotante Appena possibile Vai così Vai tubare da una parte o dall'altra Prendente rotante Prendente rotante Tra poco E becca di quest'altro E gamba te Occhio E becca di questo qui Così Tacci tua Che fai? Ruoti? Cazzarola L'ho lisciato E attacchiamo E pare, di pare Di cloud Il rapper è marci Prima o poi Sto bastardo Mi sa che una cosa L'abbiamo fatta fuori Vai così Vai di stremo Vai che abbiamo stremato Vai così 148 157 Vai così Vai così Eeeh Occhio Vai così Alle ruote Attacchiamo pure di qua Va Che fai? Becca di questo Becca di questo Tacci tua Con ste bombe elettriche Eeeh Cazzarola Becca di questo Eeeh Cazzarola E becca di questo Qui Mamma mia Abbiamo frenato Appena in tempo Vai così Preniamoci a distanza Dai che la gomma C'è la terra Quella davanti Vai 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 col pendente Rotante Vai Vai che abbiamo stremato Vai 336 348 Vai che sta a metà Vai che sta a metà Sto bastardo Eeeh Concentriamoci Hai becca di questo Così Porca miseria Che boss fight Aio Ste cazzo di bombe elettriche Mortacci tua No come non ce la fai Dai coraggio Coraggio E becca di questo qua Così E avvicinati E avvicinati Mortacci tua E' becca di questo E' becca di questo Vai così Vai così Vai col pendente Rotante Ancora Ancora Dove che andare di qua Mi sa Vai così di stremo Vai che l'abbiamo stremato Ancora Vai così 406 5500 Ancora di più Vai così 488 500 Eh gamba te Cacci sua Oh dovrebbe essere morto Cazzarola Eeeh Che caspita E che caspita E' becca di questo Va Di mortacci tua E' becca di questo E' becca di questo E' becca di questo E' becca di questo Colpo di grazia Vieni qua Vai così Yet Yet Oddio che lancia il cane Oddio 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 Vai col cupo di grazia Vai red Grandissimo Porca la miseria Porca la miseria Grandissimi Eeeh Che schioppo Yatta Yatta Vai così Vai così No Sephiroth Ma sta Stava a casello Stava Una piuma Ok Fine da tangenziale Singolarità Mamma mia In azione cloud E ok ragazzi Direi di salvare qui Mamma mia ragazzi Mamma mia Che roba Che roba E allora Amici Amici lungo e largo Seguiti Nei vari social E poi come sempre Essere pagina facebook Twitter Instagram Canale Telegram Basta scrivere Giappogamer E mi trovate agevolmente Dove potete anche Farmi tutte le domande Che volete sul gaming Giapponese Sui giochi Che porto In più Vi invito come sempre Anche ad iscrivervi al canale Ad attivare la campanella Per non perdervi Nessun episodio In pubblicazione Quotidiana E infine Vi ricordo anche il mio blog Su wordpress Dove Di antintanto Scrivo news E recensione varie Sui giochi Che ne ascoltano a termine Sul canale Lo potete seguire Al link Giappogamer Punto home Punto blog E allora Cari Giappolari Vi ringrazio Uno a uno Per essereati fin qui Vi abbraccio forte Dal vostro Giappogamer Per il momento È tutto Matane E ai prossimi Episodi